I comandi di editing parte muro consentono di modificare le singole parti del muro, ad esempio il profilo interno del muro, ma mantenendo inalterato quello esterno. Il comando sposta nodo deforma il muro, mantenendo tutti gli altri nodi inalterati nella posizione originale. Modifica lunghezza. Questo comando modifica la lunghezza del solo spigolo del muro e viene applicata lungo la direzione dello spigolo. Il comando aggiungi nodo consente di aggiungere un nodo intermedio allo spigolo indicato sul muro. Aggiungi polyline consente di specificare il nuovo profilo dello spigolo con una polyline aperta. Linea arco trasforma lo spigolo rettilineo in arco. Aggiungi nodo. Andiamo a selezionare il comando e indichiamo la posizione del nuovo nodo. Aggiungi polyline. Andiamo a selezionare il comando e andiamo a indicare in sequenza i nodi della polyline. Il comando linea arco, andiamo ad indicare un punto intermedio dell'arco.